Oggi possiamo dire senza dubbio che l'acqua è un'acqua controllata, verificata e assolutamente buona. 1.800.000 euro per il potenziamento della centrale di Lonigo, che già dallo scorso autunno garantisce acqua PFAS 0. Con i nuovi filtri, metà sono finanziati dalla Regione, il sistema che prima era sottodimensionato ora è all'altezza della rete idrica. Un sistema di filtri nel cuore della zona rossa che restituisce un po' di serenità agli abitanti che per decenni hanno bevuto acqua inquinata. È stato attivato anche questo secondo impianto che è costato 1,8 milioni. La Regione ha contribuito per più del 50% dell'opera, in pochissimi mesi è stato realizzato e quindi questo consente a questo impianto, che ripeto da ottobre garantiva l'acqua a PFAS 0, di essere molto più gestibile anche sulla sostituzione dei filtri, che comunque rimane necessaria. L'aggiornamento dell'impianto, già portato a termine a Lonigo, ben presto riguarderà anche gli altri del Veneto. Noi ci siamo costituiti immediatamente parte offesa come collettività, come Regione Veneto. Abbiamo chiesto anche ai comuni di farlo, perché riteniamo che non sia corretto che, se vengono individuate delle responsabilità, scappi qualcosa a chi ha inquinato. Chi ha inquinato per norma deve pagare, e quindi noi stiamo continuando la lista di tutti i costi che stiamo sostenendo. Nel frattempo, con la delibera approvata in giunta su proposta dell'assessore alla sanità Luca Coletto, è stata ridisegnata e ampliata la zona rossa e quelle contermini, con la conseguente estensione dello screening tra i minorenni. Per quanto riguarda le bollette, diciamo che questi soldi sono stati messi in parte da noi, in parte da Acque Veronesi. Poi ci sarà la gestione, qualche centesimo all'anno. Credo che la salute venga prima di qualsiasi altra cosa, e tenga presente una cosa, che oggi qui abbiamo un sistema di filtraggio che nelle altre parti del Veneto per ora non c'è, ma che io ho chiesto a tutti i gestori di installare a scopo precauzionale e preventivo.